C'è una divinità che per secoli ha fatto tremare guerrieri, sacerdoti e imperi. Una dea che indossa una collana di teschi, che danza su campi di battaglia, che viene raffigurata con la lingua insanguinata e gli occhi spalancati come se stesse guardando dentro l'anima del mondo. Molti la chiamano la dea della distruzione, ma questa è solo metà della verità, perché nella sua storia si nasconde qualcosa di molto più inquietante e molto più profondo. Gli antichi indiani credevano che senza di lei l'universo stesso avrebbe smesso di esistere, non perché protegge il mondo, ma perché lo distrugge. Nel nostro viaggio tra i miti abbiamo incontrato creature che incarnano la paura primordiale: Medusa, lo sguardo che pietrifica, Fenrir, il lupo destinato a divorare gli dei. Ma esiste una figura ancora più antica, una divinità che non rappresenta solo la fine, ma il ciclo stesso della vita. Il suo nome è Kali, e la sua storia è una delle più oscure, potenti e sorprendenti che l'umanità abbia mai raccontato. Da sempre l'uomo cerca di dare un volto all'ignoto. Nelle leggende, nei miti, nei sussurri del fuoco e del vento ha raccontato se stesso. Questo è Che del mito. Mettiti comodo e lasciati guidare nel mistero. Capitolo 1. La nascita di Kali. Molto prima che i templi venissero costruiti e i sacerdoti iniziassero a pronunciare il suo nome nei rituali, Kali esisteva già come possibilità, non come divinità seduta su un trono, ma come forza pronta a emergere quando l'equilibrio del mondo si incrina. Nella visione cosmica, nell'India antica, l'universo è un respiro infinito. Nasce, si espande, si consuma e poi ricomincia. Un ciclo eterno, in cui ogni cosa vive soltanto perché qualcos'altro è destinato a finire. Gli dei custodiscono questo equilibrio. Alcuni danno origine alla vita, altri la proteggono, altri ancora la dissolvono quando il tempo è compiuto. E dietro ciascuno di loro pulsa un'energia più profonda, una potenza primordiale chiamata Sakti, la scintilla femminile da cui ogni divinità trae la propria forza. Kali appartiene a questa energia primordiale, ma la sua comparsa nel mito avviene nel momento in cui il mondo si avvicina al collasso. Le leggende raccontano di un demone chiamato Raktabia. Il suo nome nelle antiche lingue dell'India significa seme di sangue. Il potere che possedeva lo rendeva praticamente invincibile. Ogni ferita che subiva generava una nuova creatura identica a lui. Una singola goccia caduta sul terreno bastava a far nascere un altro demone pronto a combattere. Più i guerrieri divini cercavano di abbatterlo, più il campo di battaglia si riempiva di coppie. In poco tempo la terra tremò sotto il peso di quell'esercito infinito. Le schiere degli dei si trovarono sopraffatte da una moltiplicazione senza fine, come se la violenza stessa producesse altra violenza. Ogni tentativo di fermarlo sembrava accelerare la catastrofe. Fu allora che apparve Durga, la grande dea guerriera scesa sul campo di battaglia, come una tempesta dorata, armata di armi divine e circondata dalla luce degli dei che l'avevano evocata. Combatteva con potenza e precisione e per un momento sembrò che la vittoria fosse possibile, ma il potere di Raktabia continuava a trasformare ogni colpo in un nuovo nemico. Durga comprese che la guerra stava entrando in una dimensione diversa, più antica e più pericolosa. Dentro di lei si agitava qualcosa di primordiale, una forza che apparteneva al lato più oscuro della Sakti. In quell'istante il suo volto cambiò. Dalla sua fronte emerse una figura nuova, come se l'ombra stessa della dea prendesse forma e vita. La pelle era nera come il cielo prima dell'alba, i capelli si muovevano liberi come una tempesta notturna e gli occhi brillavano di una ferocia impossibile da ignorare. Così entrò nel mondo Kali. Il campo di battaglia cambiò immediatamente. Dove gli altri dei combattevano con disciplina e strategia, Kali avanzava come un incendio. La sua presenza trasformò la guerra in qualcosa di primordiale, quasi animale. Ogni volta che Raktabia veniva colpito e il sangue schizzava nell'aria, Kali si muoveva con velocità sovraumana, raccogliendo quelle gocce prima che potessero toccare terra. Il sangue del demone non trovava
più terreno su cui generare nuove creature. Kali lo beveva, lo divorava, lo cancellava prima che potesse dare origine ad altri mostri. Uno dopo l'altro i duplicati scomparvero. L'esercito infinito si ridusse lentamente a un solo corpo. Alla fine rimase soltanto Raktabija. Il demone che aveva minacciato il mondo si trovò davanti alla dea nata dalla furia stessa della battaglia. Kali lo affrontò senza esitazione. La lotta fu breve, brutale e definitiva. Quando cadde anche l'ultimo nemico, il campo di guerra cadde in un silenzio improvviso, ma qualcosa era cambiato. La battaglia aveva liberato una forza che nessuno aveva previsto fino in fondo. Kali era nata per distruggere il caos e ora quella stessa energia continuava a crescere dentro di lei. Il mondo era stato salvato. Eppure gli dei iniziarono a capire che la furia appena risvegliata poteva diventare qualcosa di ancora più terribile, perché la dea che aveva distrutto il demone non sembrava pronta a fermarsi. E se ti affascinano le leggende, gli dei e le ombre del passato, iscriviti al canale. Ogni settimana riporteremo alla luce un nuovo frammento di mito, perché certe storie non devono essere dimenticate. Capitolo 2. La danza che scuote il cosmo. Il campo di battaglia, dopo la caduta di Raktabija, sembrava finalmente respirare. I demoni erano scomparsi, il cielo si era liberato dalla polvere della guerra e per un attimo sembrò che l'universo potesse tornare alla sua quiete. Ma la pace non arrivò. Kali era ancora lì. L'energia che l'aveva attraversata durante lo scontro continuava a bruciare dentro di lei, come un incendio alimentato dal vento. Il sangue del demone aveva acceso qualcosa di più profondo nella semplice furia della battaglia, una forza primordiale che apparteneva alle fondamenta stesse del cosmo. All'improvviso la dea iniziò a muoversi. All'inizio fu un passo, poi un altro, ma quei movimenti non avevano nulla di umano. La terra cominciò a vibrare sotto i suoi piedi, come se ogni gesto avesse il peso di una montagna. I capelli di Kali si sollevarono come una tempesta nera e i suoi occhi brillavano con la luce feroce di un potere appena liberato. La danza era iniziata. Non era una celebrazione né un rituale sacro come quelli che gli uomini avrebbero imparato a imitare nei secoli successivi. Era una danza antica quanto l'universo stesso. Il movimento selvaggio attraverso cui la distruzione rimette in moto il ciclo della vita. Ogni passo faceva tremare la terra. Le montagne sembravano rispondere al ritmo dei suoi piedi. I mari si agitavano come se sentissero la presenza di una forza troppo grande per restare immobile. Perfino il cielo sembrava inclinarsi, mentre il corpo della dea si muoveva con una potenza impossibile da fermare. Gli dei osservavano la scena con crescente inquietudine. Avevano evocato quella forza per salvare il mondo, ma ora iniziavano a comprendere quanto fosse pericolosa. Kali non stava più combattendo un nemico. La sua energia si muoveva libera, senza un bersaglio, senza un limite, e quando la distruzione perde il suo confine, l'intero universo può diventare il campo di battaglia. Le divinità cercarono di intervenire. Vishnu osservò con la saggezza del preservatore, cercando una soluzione capace di riportare equilibrio. Brahma, il creatore, comprese che quella furia apparteneva a un livello della realtà che nessuna semplice parola poteva affermare. Anche gli eserciti celesti, che poco prima avevano assistito alla caduta del demone, rimasero immobili di fronte a quella potenza incontrollabile. Tra tutti loro, solo una figura poteva comprendere davvero ciò che stava accadendo: Shiva, il signore della trasformazione, il dio che conosce il segreto della distruzione e della rinascita, perché Kali non era soltanto una dea guerriera nata dalla battaglia, era l'espressione più intensa della stessa energia che attraversava Shiva, una forza che dissolve le forme del mondo per permettere a nuove forme di nascere. Quando Shiva arrivò sul campo devastato, la danza di Kali aveva già scosso la terra e il cielo. Osservò la dea con calma, come si osserva una tempesta, sapendo che dentro di essa esiste una logica invisibile. Combatterla avrebbe significato alimentare ancora di più la sua furia. Così fece qualcosa di completamente inatteso: si sdraiò sul terreno. Il grande dio della distruzione cosmica si distese semplicemente sulla terra, proprio lungo il cammino della dea. La danza continuò. Kali avanzava con passi sempre più rapidi, il ritmo del cosmo che batteva nel suo corpo. Il terreno tremava sotto i suoi piedi, mentre la sua energia attraversava lo spazio come una corrente impossibile da arrestare. Poi accadde. Il piede della dea toccò qualcosa, il movimento si fermò per un istante, sotto di lei giaceva Shiva.
Il tempo sembrò rallentare. Gli occhi di Kali incontrarono quelli del dio. In quell'attimo la furia che riempiva il suo corpo lasciò spazio a una consapevolezza improvvisa. Davanti a lei non c'era un nemico, né un ostacolo da distruggere. C'era la presenza che condivideva la stessa essenza cosmica. La danza si spezzò, il silenzio tornò a riempire l'aria e fu in quell'istante che Kali comprese la portata della sua stessa potenza. La furia che aveva salvato il mondo stava per diventare qualcosa di altrettanto devastante. La sorpresa e la vergogna attraversarono il suo volto, la lingua scivolò fuori dalle labbra, un gesto spontaneo che nelle immagini sacre sarebbe diventato uno dei simboli più riconoscibili della dea. Così rimase per un momento eterno. La dea oscura con la lingua rossa e gli occhi ancora pieni di energia, ferma sopra il corpo di Shiva. Non era una scena di dominio, era l'attimo in cui la distruzione riconosce il proprio limite, il momento in cui la tempesta ricorda di essere parte dell'equilibrio del mondo. Capitolo 3. Il volto della dea oscura. Quando qualcuno incontra l'immagine di Kali per la prima volta, la reazione è quasi sempre la stessa: stupore, inquietudine, fascino. È una figura che sembra arrivare da un luogo lontano, dalla tranquillità dei templi e dalle divinità serene che molti immaginano quando pensano al sacro. Kali appare diversa, selvaggia, primordiale, come se appartenesse a una dimensione più antica della civiltà stessa. La sua pelle è scura come la notte senza luna, non è semplicemente un colore, è una presenza, un simbolo che richiama qualcosa di immenso e insondabile. Nell'immaginario indiano, quella oscurità rappresenta lo spazio infinito che precede la creazione, il grande vuoto cosmico, da cui emergono stelle, mondi e forme di vita. Guardare Kali significa guardare quell'abisso primordiale, la matrice da cui nasce ogni cosa. Intorno al suo collo pende una collana composta di teschi. A prima vista sembra un ornamento macabro, quasi una dichiarazione di guerra contro il mondo. Eppure, nella simbologia sacra dell'induismo, quei teschi raccontano qualcosa di molto più complesso. Secondo molte interpretazioni, rappresentano le lettere dell'alfabeto sanscrito, i suoni originari con cui la realtà viene nominata e compresa. È come se Kali indossasse al collo il linguaggio stesso dell'universo, le parole che creano e distruggono significati, che costruiscono il pensiero umano e lo dissolvono. Sotto quella collana si muove un altro simbolo ancora più enigmatico. Attorno alla sua vita si intreccia una cintura formata da braccia mozzate. Anche qui il significato va oltre l'apparenza. Le braccia nella tradizione simbolica indiana rappresentano l'azione, sono il gesto, la volontà, il movimento con cui l'essere umano agisce nel mondo e accumula karma. Kali le indossa come un monito potente. Ogni azione lascia una traccia e alla fine tutte tornano alla stessa fonte. Poi ci sono le sue mani. Spesso Kali viene raffigurata con 4 braccia, ognuna portatrice di un messaggio diverso. In 2 mani stringe strumenti di distruzione, armi, simboli di potere, a volte perfino la testa recisa di un demone. Sono immagini che ricordano la sua natura implacabile, la forza che interviene quando il caos deve essere spezzato. Ma nelle altre 2 mani avviene qualcosa di completamente diverso. Il palmo è aperto verso chi guarda, in un gesto antico di protezione e benedizione. È il segno con cui la dea promette sicurezza ai suoi devoti, la garanzia che chi si affida a lei troverà rifugio. Ed è qui che emerge il vero paradosso di Kali. La stessa figura che porta segni di morte e distruzione offre anche salvezza. Terrore e protezione convivono nello stesso volto. Questa dualità rende Kali una delle divinità più profonde della storia religiosa. Non rappresenta soltanto una forza cosmica, rappresenta la complessità dell'esistenza stessa. La vita contiene bellezza e violenza, nascita e dissoluzione, luce e oscurità. Kali riunisce tutto questo in un'unica immagine. È un archetipo che attraversa molte culture. Anche nella mitologia greca esiste una figura femminile il cui potere è stato trasformato in qualcosa di spaventoso, Medusa. Nel nostro episodio dedicato a lei abbiamo visto come il suo sguardo fosse capace di trasformare gli uomini in pietra e come dietro quella figura mostruosa si nascondesse in realtà una storia molto più tragica e simbolica. Il confronto tra queste 2 figure rivela qualcosa di
di sorprendente. Molte culture hanno trasformato il potere femminile in un'immagine che incute timore. Kali però rappresenta una differenza fondamentale. Dove altre tradizioni hanno trasformato questa forza in un mostro da temere, la cultura indiana ha scelto di riconoscerla come divina, una potenza che può spaventare ma che resta indispensabile per l'equilibrio dell'universo. E se questa parte ti ha colpito, lascia un like, è il modo migliore per far scoprire questa storia ad altri amanti del mistero. Capitolo 4: L'ombra della dea. Ogni civiltà ha raccontato prima o poi la storia di una donna che incarna qualcosa di inquietante e potente allo stesso tempo. Non una figura docile, né una presenza rassicurante, ma una forza che sfugge alle regole e mette in discussione l'ordine stabilito. Nei miti del mondo queste figure appaiono spesso avvolte dalla notte, circondate da simboli che parlano di ribellione, indipendenza e mistero. Kali appartiene a questa famiglia di archetipi antichi. La sua presenza evoca una potenza che non può essere addomesticata, una forza che attraversa la storia delle religioni e delle leggende come un'ombra sempre presente. Non è l'unica a rappresentarla. In molte tradizioni esiste una figura simile, una donna che diventa il simbolo di qualcosa che sfugge al controllo. Nella cultura mesopotamica e in alcune tradizioni della mistica ebraica, questa figura ha un nome che risuona da millenni: Lilith. Secondo alcune leggende antiche, Lilith fu la prima compagna di Adamo, creata dalla stessa terra e con la stessa dignità. La storia racconta che tra i due nacque presto un conflitto. Lilith rifiutò l'idea di vivere in una posizione di inferiorità, rifiutò l'idea di sottomettersi. La sua ribellione la portò ad abbandonare il giardino primordiale e a diventare una creatura della notte, libera ma anche temuta. Con il passare dei secoli la sua immagine cambiò. Le storie iniziarono a dipingerla come un spirito oscuro, una presenza pericolosa che si muoveva tra le ombre del mondo. La ribellione diventò minaccia, l'indipendenza diventò paura. È un processo che la storia dei miti ripete spesso. Quando una figura incarna una forza troppo grande o difficile da comprendere, le culture cercano di trasformarla in qualcosa di controllabile. A volte la venerano, altre volte la temono. Nel nostro episodio dedicato a Lilith abbiamo esplorato proprio questo passaggio, come una figura nata come simbolo di autonomia sia stata trasformata nel corso dei secoli in una presenza demoniaca. In queste due figure esiste una differenza profonda. Lilith viene spesso raccontata come una ribelle che si oppone all'ordine stabilito. Kali invece appartiene a un'altra dimensione del mito. Nella tradizione indiana la sua forza non è vista come una deviazione o una minaccia da reprimere, è parte integrante dell'universo. La sua energia rappresenta una legge cosmica, una corrente invisibile che attraversa la realtà e mantiene il movimento dell'esistenza. Per questo Kali viene venerata. I devoti si avvicinano alla sua immagine con rispetto e devozione, consapevoli che dietro quel volto feroce si nasconde una verità fondamentale: la trasformazione è inevitabile. Ogni epoca finisce, ogni forma cambia, ogni vita attraversa momenti di rottura prima di rinascere in qualcosa di nuovo. Kali incarna proprio questo passaggio. Non appare come una nemica dell'ordine del mondo, ma come la forza che permette all'ordine di rinnovarsi. È l'energia che dissolve ciò che è ormai consumato dal tempo e prepara lo spazio per qualcosa di diverso. In questo senso, la dea oscura rappresenta uno dei simboli più profondi mai concepiti dalle antiche civiltà, una divinità che insegna che il cambiamento può spaventare, ma resta una delle leggi più sacre dell'universo. Capitolo 5: La madre che divora il tempo. Quando si osservano le immagini di Kali per la prima volta, la mente corre subito alla sua ferocia. I simboli della morte, la lingua rossa, lo sguardo intenso che sembra attraversare chiunque la guardi. È facile pensare a una divinità legata soltanto alla distruzione, a una potenza che si manifesta quando il caos invade il mondo. Eppure per milioni di persone Kali è qualcosa di molto diverso. I devoti la chiamano Ma Kali, Madre Kali. Nei templi dell'India, davanti alle sue statue oscure e maestose, uomini e donne pregano con la stessa fiducia con cui un figlio cerca lo sguardo della propria madre. Offrono fiori, accendono candele, sussurrano preghiere antiche che attraversano i secoli. Perché nella visione spirituale dell'induismo esiste una verità che può sembrare paradossale: la forza che distrugge è la stessa che genera la vita. Ogni madre conosce questo processo. Per crescere un figlio deve lasciare qualcosa alle spalle. L'infanzia svanisce per fare spazio all'età adulta. Le certezze cambiano, le paure vengono superate, le vecchie versioni di sé vengono abbandonate. Ogni passo
passo verso la maturità comporta la fine di qualcosa che esisteva prima. Kali incarna proprio questo movimento universale. La sua energia attraversa il mondo come una corrente invisibile che dissolve ciò che è diventato rigido, ciò che ha smesso di evolversi. Non lo fa con crudeltà, ma con la stessa inevitabilità con cui il tempo trasforma ogni cosa. Nel pensiero indiano esiste un concetto fondamentale per comprendere questa dinamica: Maya. Maya è il velo dell'illusione, la percezione illimitata attraverso cui gli esseri umani osservano la realtà. Gli uomini tendono a credere che ciò che possiedono sia permanente, che le relazioni durino per sempre, che la propria identità rimanga immutabile. La filosofia indiana vede tutto questo come una percezione incompleta. Il mondo si muove continuamente, ogni forma cambia, ogni ciclo si trasforma, ogni struttura si modifica con il passare del tempo. Kali appare proprio nel momento in cui quell'illusione si spezza, quando una vita cambia improvvisamente, quando qualcosa che sembrava eterno giunge alla fine, quando una perdita costringe a guardare il mondo con occhi nuovi. In quei momenti molti devoti si rivolgono alla dea oscura, non per chiedere che il cambiamento si fermi, ma per trovare la forza di attraversarlo. Kali diventa allora una guida silenziosa, la presenza che ricorda una verità difficile da accettare ma incredibilmente potente. Ogni fine apre la porta a una trasformazione. Questa intuizione attraversa molte tradizioni del mondo. Anche nelle antiche civiltà dell'America centrale esisteva un'idea simile. I miti mesoamericani raccontano che l'universo attraversa diverse ere, mondi che nascono, prosperano e infine scompaiono per lasciare spazio a una nuova creazione. Nel nostro episodio dedicato a Quetzalcoatl, il serpente piumato della mitologia mesoamericana, abbiamo visto proprio questo: la convinzione che l'universo si rinnovi attraverso cicli di distruzione e rinascita. Miti nati in continenti lontani possono condividere la stessa intuizione. Kali incarna questa legge universale. La sua oscurità rappresenta la notte che precede l'alba, il momento in cui il mondo sembra fermarsi prima di ricominciare a muoversi. Per questo i suoi devoti la chiamano madre, perché sanno che dietro la sua forza travolgente si nasconde il gesto più antico della vita, quello di distruggere ciò che è finito, per permettere a qualcosa di nuovo di nascere. E se vuoi scoprire il dietro le quinte, le curiosità e anticipazioni dei prossimi episodi, seguimi anche su Instagram e gli altri social. Lì condivido i miti che non entrano nei video. Capitolo 6. Il sentiero di Kali. In molte culture la distruzione viene associata alla tragedia, alla perdita, a qualcosa che lascia soltanto vuoto dietro di sé. Quando qualcosa finisce, la reazione istintiva dell'essere umano è cercare di resistere, trattenere ciò che sta cambiando, aggrapparsi a ciò che esisteva prima. La spiritualità indiana guarda questo momento da una prospettiva diversa. Secondo molte tradizioni dell'India esiste una prigione invisibile che accompagna ogni essere umano per tutta la vita. Non è fatta di mura o catene, ma di idee. L'immagine che ognuno costruisce di se stesso. Una storia personale fatta di ruoli, ricordi, desideri e paure. Con il tempo quella storia diventa un'identità così solida da sembrare definitiva. È ciò che molte tradizioni spirituali chiamano ego. L'ego dà forma alla nostra esperienza del mondo, ma allo stesso tempo crea una separazione profonda. L'individuo inizia a percepirsi per qualcosa di isolato, un essere separato dalla realtà che lo circonda. Da questa separazione nasce gran parte della sofferenza umana, il bisogno di difendere ciò che si è costruito, la paura di perdere ciò che si possiede, l'ansia di vedere cambiare ciò che sembra definire la propria esistenza. Kali entra proprio in questo punto fragile dell'esperienza umana. La sua presenza rappresenta il momento in cui le strutture interiori iniziano a tremare. Le certezze costruite nel tempo vengono attraversate da una forza che le mette in discussione, come una tempesta che attraversa una foresta troppo fitta. Molti maestri spirituali dell'India hanno interpretato questa energia come una forma di risveglio. Tra questi c'è una figura che ha lasciato un segno profondo nella storia della spiritualità indiana, Ramakrishna, un mistico del XIX secolo che dedicò gran parte della sua vita alla contemplazione della dea Kali. Per Ramakrishna, Kali non appariva come una figura spaventosa, la vedeva come la manifestazione vivente della realtà stessa, una presenza divina che guida l'anima verso una comprensione più profonda dell'esistenza. Nei suoi racconti mistici descriveva momenti di estasi davanti all'immagine della dea, come se attraverso quel volto oscuro riuscisse a
intravedere l'essenza dell'universo. La meditazione su Kali diventò per molti devoti un percorso interiore. Guardare la sua immagine significava avvicinarsi alle paure più profonde, il cambiamento, la perdita, il passare del tempo. Queste paure accompagnano ogni vita umana, ma raramente vengono osservate direttamente. La mente preferisce evitarle, nasconderle dietro abitudini e certezze. La presenza di Kali spinge invece a guardarle negli occhi. Attraverso questo confronto accade qualcosa di sorprendente. Ciò che sembrava insopportabile perde lentamente il suo potere. Le paure si rivelano come ombre create dalla mente, mentre la coscienza inizia ad aprirsi a una prospettiva più ampia. Molti devoti descrivono questo passaggio come una forma di liberazione. Quando l'identità costruita nel tempo si dissolve, emerge una sensazione di libertà difficile da esprimere con le parole. È come se lo spazio interiore diventasse improvvisamente più vasto, come se il confine tra se stessi e il resto del mondo iniziasse a svanire. In questa prospettiva, Kali assume un significato profondamente spirituale. La sua energia rappresenta il momento in cui l'anima viene spinta oltre le proprie limitazioni. Non offre una promessa di tranquillità o sicurezza, perché il suo cammino attraversa territori complessi e spesso inquietanti. Offre qualcosa di più raro, la possibilità di vedere la realtà per ciò che è davvero. Per questo molti mistici hanno visto in Kali una guida verso la libertà interiore, una presenza capace di attraversare le illusioni della mente e accompagnare l'individuo verso una comprensione più vasta dell'esistenza. Il volto della dea, con la sua intensità e la sua potenza simbolica, diventa allora uno specchio che riflette ciò che ognuno porta dentro di sé, e chi riesce a sostenere quello sguardo fino in fondo scopre che dietro l'immagine della distruzione si nasconde una verità antica quanto il tempo stesso. La libertà nasce quando si ha il coraggio di lasciare andare ciò che credevamo di essere. Capitolo 7. Kali attraversa i secoli. I miti più potenti hanno una caratteristica particolare: rifiutano di restare prigionieri del passato, attraversano i secoli, cambiano forma, trovano nuovi significati nelle epoche che li riscoprono. Kali è una di queste figure. La sua immagine, nata nei testi sacri dell'antica India, continua a vivere ancora oggi con una forza sorprendente. Nei templi di Bengala e di molte altre regioni dell'India, la dea viene venerata con rituali che trasformano intere città in un mare di luce e suoni. Durante le notti di Kali Puja, uno dei momenti più importanti dedicati alla dea, i templi si riempiono di lampade tremolanti, il profumo dell'incenso si diffonde nell'aria e i fedeli portano offerte di fiori e frutta davanti alle sue statue. Le strade si animano di canti, tamburi e preghiere antiche. È una notte carica di energia, una celebrazione che ricorda quanto la presenza della dea sia ancora viva nelle spiritualità di milioni di persone. Chi osserva questa festa per la prima volta rimane spesso sorpreso. L'immagine di Kali può sembrare feroce agli occhi di chi proviene da altre culture, ma per i suoi devoti rappresenta una presenza familiare, quasi intima. Durante quella notte la dea viene onorata come una guida che accompagna il mondo attraverso i suoi continui cambiamenti. Con il tempo la figura di Kali ha iniziato a viaggiare oltre i confini dell'India. Filosofi, artisti e studiosi occidentali hanno incontrato il suo mito e ne sono rimasti affascinati. Alcuni hanno visto nella dea un simbolo dell'energia primordiale che attraversa la natura, altri hanno riconosciuto nella sua immagine una metafora della trasformazione interiore. Nel corso del Novecento la sua figura è entrata anche nel mondo dell'arte contemporanea. Pittori, scrittori e musicisti hanno reinterpretato Kali come rappresentazione di una forza creativa capace di rompere schemi e aprire nuove visioni. La sua immagine ha iniziato ad apparire anche nella narrativa, nei fumetti, nel cinema, spesso trasformata in simbolo di potere femminile o di energia ribelle. Questo viaggio attraverso culture diverse ha inevitabilmente cambiato il modo in cui la dea viene percepita. Alcune interpretazioni si sono concentrate sugli aspetti più spettacolari della sua iconografia, trasformando Kali in un'immagine legata soprattutto alla violenza o al caos. Eppure il cuore del mito rimane molto più profondo. La figura di Kali continua a ricordare una verità antica.
La vita è movimento continuo. Ogni epoca, ogni civiltà, ogni individuo attraversa momenti in cui ciò che esiste deve trasformarsi per lasciare spazio a qualcosa di nuovo. In questo senso Kali resta una presenza sorprendentemente attuale, una dea nata nei racconti di migliaia di anni fa che ancora oggi parla alla sensibilità del mondo moderno, ricordando che la trasformazione è una delle forze più potenti dell'universo. Capitolo 8. L'ombra del mito. I miti più antichi parlano spesso con un linguaggio simbolico, raccontano battaglie tra dei e mostri, creature impossibili e divinità dalle forme inquietanti, ma dietro queste immagini si nasconde qualcosa di più profondo, una mappa della mente umana. Quando lo psicologo Carl Jung studiò i miti delle diverse culture del mondo, si accorse che molte storie sembravano parlare della stessa realtà interiore. Secondo lui, dentro ogni individuo esiste una zona della psiche che tende a rimanere nascosta, una parte fatta di impulsi, emozioni intense, desideri e paure, che la coscienza preferisce tenere lontani dalla luce. Jung chiamò questa dimensione l'ombra. L'ombra rappresenta tutto ciò che una persona fatica ad accettare di se stessa: rabbia, istinti, ambizioni, fragilità, elementi che spesso vengono repressi o ignorati, ma che continuano a esistere sotto la superficie. In molte tradizioni del mondo questa forza interiore prende forma nei miti. Gli antichi non parlavano di psicologia, ma raccontavano storie, e in quelle storie apparivano creature gigantesche, mostri indomabili o divinità oscure che incarnavano proprio quell'energia nascosta. Kali può essere letta anche in questa chiave. La sua figura rappresenta l'incontro con ciò che vive nelle profondità dell'essere umano. Il volto della dea, con la sua intensità e la sua potenza, sembra invitare a guardare proprio lì, nelle parti della coscienza che raramente vengono esplorate. Un archetipo simile appare nella mitologia nordica. Nel nostro viaggio tra i miti abbiamo incontrato Fenrir, il grande lupo destinato a giocare un ruolo decisivo durante Ragnarok, la fine del mondo degli dei. La sua storia racconta di una creatura così potente da spaventare perfino le divinità. Gli dei tentano di incatenarlo, temendo la forza che porta dentro di sé. Eppure il destino di Fenrir è già scritto. Le catene si spezzano. Il lupo torna libero. Se non avete ancora visto l'episodio dedicato a Fenrir, vi consiglio di recuperarlo. Scoprirete quanto questo mito parli della difficoltà di contenere forze troppo grandi per essere ignorate. Fenrir e Kali sembrano provenire da mondi lontanissimi, ma raccontano intuizioni sorprendentemente simili. Entrambi incarnano energie primordiali che nessun ordine stabilito può controllare completamente. Esiste però una differenza importante. Nel mito nordico la liberazione di Fenrir coincide con un momento di distruzione cosmica, un evento che segna la fine di un'epoca e l'inizio del Ragnarok. Kali invece rappresenta un movimento diverso. La sua energia attraversa il ciclo della vita come un corrente di trasformazione. Ogni cambiamento che porta con sé prepara il terreno per qualcosa che verrà dopo. Due miti lontani nel tempo e nello spazio raccontano così la stessa verità da prospettive differenti. Dentro l'universo e dentro ogni essere umano esistono forze profonde, antiche quanto la vita stessa. Comprenderle significa comprendere una parte essenziale di ciò che siamo. Capitolo 9. La dea che cammina con il tempo. Il viaggio attraverso il mito di Kali conduce sempre nello stesso luogo, una verità che le antiche civiltà avevano intuito osservando il mondo attorno a loro. Le stagioni cambiano, le città sorgono e cadono, le generazioni si susseguono come onde in un mare infinito. Tutto scorre. Nella tradizione indiana, Kali diventa il volto di questo movimento eterno. La sua presenza attraversa il tempo come una corrente invisibile che accompagna ogni trasformazione dell'universo. Non appartiene a un singolo momento della storia o a un unico racconto sacro. La sua figura vive proprio nel passaggio da una fase all'altra dell'esistenza, nel punto in cui qualcosa termina e qualcosa di nuovo prende forma. Gli antichi saggi dell'India osservano il cielo, i cicli della natura, la nascita e la scomparsa delle cose. In quelle trasformazioni riconoscevano una legge profonda: ogni forma è temporanea, ogni realtà è destinata a cambiare.
Kali diventa il simbolo di questo ritmo universale, la divinità che accompagna il mondo nel suo continuo mutamento. Forse è proprio questo il motivo per cui la sua immagine continua ad affascinare ancora oggi. In ogni epoca gli esseri umani si trovano davanti agli stessi passaggi, momenti in cui la vita prende direzioni inattese, momenti in cui ciò che sembrava stabile inizia a trasformarsi. Il mito di Kali parla proprio di questa esperienza. Attraverso la sua storia emerge una lezione antica: il cambiamento può spaventare, ma porta con sé la possibilità di una nuova forma di equilibrio. Ogni passaggio, anche il più difficile, diventa parte di un ciclo più grande che continua a muoversi. Ed è proprio questo movimento che rende i miti eterni. Le storie cambiano, i popoli cambiano, le civiltà si trasformano, eppure i racconti che parlano delle grandi forze dell'esistenza continuano a viaggiare nel tempo, passando da una generazione all'altra, come una fiamma che non si spegne. Il viaggio di Echi del Mito continua proprio su questa strada. Davanti a noi si aprono due nuovi sentieri. Uno conduce verso le terre fredde del nord, dove una figura solitaria si avvicina a un albero gigantesco. È Odino, il padre degli dei norreni. La sua ricerca lo porterà a compiere un sacrificio estremo pur di ottenere la conoscenza segreta delle rune, simboli capaci di svelare i misteri dell'universo. L'altro sentiero porta verso una figura completamente diversa, un dio imprevedibile capace di cambiare forma e di piegare il destino con l'inganno. Loki, la mente più astuta della mitologia nordica, una presenza che attraversa il mondo degli dei portando con sé caos, trasformazione e ribellione. Due percorsi molto diversi, uno guidato dalla ricerca della saggezza, l'altro dal potere dell'inganno e dell'imprevedibilità. E ora la scelta passa a voi. Quale mito volete esplorare nel prossimo episodio? Odino, il dio che ha sacrificato tutto per la conoscenza delle rune? Oppure Loki, il trickster destinato a cambiare il destino degli dei? Scrivetelo nei commenti. Il mito che sceglierete sarà il nostro prossimo destino. E così termina il nostro viaggio di oggi. Ma il mondo dei miti è immenso e abbiamo esplorato solo una piccola parte delle sue ombre. Se questo racconto ti ha affascinato, iscriviti al canale per continuare il viaggio insieme. Un nuovo capitolo di Echi del Mito esce ogni lunedì alle 19 e a volte apriremo anche un viaggio inatteso il giovedì. Lascia un like, è il modo migliore per far scoprire il mito ad altri viaggiatori. Seguitemi anche su Instagram per il dietro le quinte, anticipazioni e miti oscuri che non entrano nei video. Se volete sostenere questo progetto potete usare il tasto super grazie o hype. Ogni gesto tiene viva la fiamma del racconto. E dimmi nei commenti quale mito dovremmo esplorare nei prossimi episodi. Il viaggio continua e ovunque tu stia ascoltando queste storie ci ritroveremo presto nel prossimo capitolo di Echi del Mito. A presto, viaggiatori!